Ciao ragazzi, allora qua vediamo un attimino oggi di andare avanti sul primo scalino. Linee perfette, tecnica di base. Vediamo un attimino di fare il proseguo dall'altro esercizio che vi ho dato. In precedenza vi ho fatto un video dove vi ho fatto vedere come fare a fare col pennarello, con questo pennarello o anche uno simile, andare a fare, ad addestrare la mano in posizione verticale, tenendo il pennarello in posizione verticale, addestrare, abituare la mano al movimento corretto, fluido della linea. Ora andiamo a vedere sull'altra inquadratura. Vi mostro questo foglio. Aspettate che ve lo faccio vedere qua. Ho fatto delle righe e ho creato una quadrettatura. Questa è molto importante. Andiamo a riprendere l'altra inquadratura, vediamo un attimino, ok? Benissimo, a fuoco. Ok, io adesso con questo pennarello, sempre come quello del primo esercizio, andrò a creare, a tracciare le mie linee. Qua non è importante che andate da in cima a fondo, ma potete farle a pezzi. Ecco, ho fatto la linea. Allora, quando andate ad appoggiare, dovete subito muovere. Non dovete fare questo lavoro qua e poi qua a 90 gradi, ad angolo retto. No. Deve essere un movimento a curva. Deve essere immediato il movimento verso di qua, verso orizzontale. Verticale e orizzontale, un po' a curva, una leggera curva. Aspettate che sposto un attimo, ok. Ok, qua si vede bene. La mano, il pennarello, molto verticale. Potete anche fermarvi prima se sentite che cominciate ad avere meno sicurezza. Ok? Poi lo passate dall'altra parte. Allora, ci sono due aspetti che dovete cominciare a tenere in considerazione e prestare molta attenzione. Uno è la pressione della mano e l'altro è la velocità di avanzamento. Quindi questi due parametri, pressione della mano e velocità di avanzamento, devono essere costanti. Cosa significa? Che dovete abituare la mano ad andare avanti con una certa regolarità. Guardate come faccio io. Vedete, il movimento di andare avanti da una direzione, da un punto all'altro punto, deve essere omogeneo. Non deve subire scatti. No, deve essere un continuo. Un movimento fluido. Questi sono i due aspetti che adesso dovete cominciare, sempre facendo lo stesso movimento dell'esercizio precedente, quindi pennarello molto verticale e pressione e avanzamento allo stesso, diciamo, velocità, cioè nel senso fluida, continua, progressiva. Il termine esatto è fluido, un movimento fluido.
Perché questo? Perché più andate veloce e più siete irregolari e più questa linea verrà irregolare. Per avere una linea ben strutturata e omogenea vi serve un avanzamento costante, la stessa velocità per tutta la linea. Quindi prestate molta attenzione a questa cosa. Questo esercizio è per mettere il focus su quanto riguarda la pressione e l'avanzamento la velocità di avanzamento. In questo caso l'esercizio è appunto fare un foglio quadrettato che lo andiamo a fare tutto. Dopo qua, quando andate a riprendere, perché lo dovete fare tutto il foglio, anche più di uno, finché non vedete che padroneggiate veramente bene la tecnica. Qua, quando andate a fare l'aggiunta, no? Vi collegate, partite leggermente, non partite qua, dal punto dove è finito, ma un po' prima. Entrate e andate avanti. Ora io qua si vede, ecco qua, si vedeva una mancanza. Adesso vado a rifarlo in questa. Vedete? E ve lo fate tutto quanto. Lo riempite tutto. Poi passeremo all'esercizio successivo. Ma questo esercizio è veramente utile. Molto utile per formare e per farvi iniziare a vedere cosa dovete prestare attenzione nel momento in cui andate a fare un tatuaggio. Queste cose le terrete in considerazione molta anche quando andrete a tatuare con una macchinetta vera. Andiamo a cambiare inquadratura. Bene ragazzi, allora per quelli che sono interessati, adesso in questo periodo sto dando la possibilità a tre persone di frequentare il mio corso one to one, quindi se siete interessati qua sotto in descrizione trovate il link dove poter contattare ed eventualmente poter accedere a questa selezione. Bene ragazzi, tenetevi aggiornati sul canale, iscrivetevi al canale, attivate la campanella per poter essere aggiornati sui prossimi video che saranno molto interessanti per chi sta imparando. Bene ragazzi, per questo video è tutto, vi do un caro saluto, al prossimo video ragazzi, ciao!